Micaela, io... io non posso prendere quell'aereo. Tu volevi parlare con me, Sebastiano? Sì. Voglio dirti che ti amo, che ti desidero. Ti prego, per favore. Ma che ti prende? Non è possibile, sei pazzo! Non posso smettere di amarti, Micaela. Sì. Sì. Sono tua. Sì. Sì, amore. Sì, amore. Amore mio. Amore. No. No. Non è possibile. Non è possibile. Ti prego, Micaela. Ho bisogno di stare ancora un momento con te, ti prego. Noi siamo soli al mondo. Non è possibile. Amore, sai cosa ho sognato? Ho sognato che eri appoggiata sul mio petto, e che restavamo così, soli, in silenzio. Stai tremando, e anche io sto tremando. Vieni qui. Vieni. Vieni. Soli. Soli. Vieni. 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 Grazie a tutti.